Oggi è 23, a mezzanotte scatta il 24 novembre e io compio 18 anni Aiuto! Oggi è 23, a mezzanotte scatta il 24 novembre e io compio 20 anni Aiuto! Dunque, get ready with us! Eh? Prepariamoci insieme Ok, meglio Intanto tolgo i pezziocchi che mi hanno tolto le occhiaie miracolosamente Io mi sono toglia dalle 6 e mezza stamattina dall'ansia L'ansia perché non si sa Gidata per cosa? Eh oh, fai 20 anni oh Ok, se gli speciali io dirò fuori il WR Perché è tipo una seconda pelle Io prima metto questo Il primer Il primer di star Dove vado così? È una pelle luminosissima Un po' di più Io ti direi Ah, bello E se quelli Brava! Vedi che sei istruita Bellissimi Usiamo quelli come shimmer E un po' di questa Questa è da winter però Ma io sono abituata a truccare più con questi però Ah beh, usiamo questi Io sto facendo uno smokey eye Leggero, leggero Io una volta all'anno posso esagerare, no? Quindi oggi credo che è il giorno in cui io posso esagerare Pazzesco Io sto ancora indietro Ma tu, tu stai guardando Wow Pazzesco Anna, dico troppe volte pazzesco Pazzesco, sì È il tuo nuovo mood Pazzesco Sulla torta ci dovevo scrivere pazzesco Sono 20 anni che è pazzesco Io te l'avevo detto Quello che trovo scritto è meglio Sbaglio No, non sbaglio Questo è il correttore dei correttori Io mi ricordo Ah, è famosissimo Che al mio diciottesimo Quando è durata la truccatrice qui, no? A truccarmi per la festa Ti ricordi? Appena intanto io ho fatto Senti, fammi quello che ti pare Ma tu mi devi mettere questo correttore Usa il mio correttore Perché sennò io non sono felice E da lì io questo Non l'ho più abbandonato Quando ho un'occasione Special Sono più bello dell'altro Ho anche emozione oggi Trucchi di fede E tutto questo Ambaradam Non abbiamo detto dove stiamo andando Perché loro si penseranno Che oggi Non è festa di compiando Volevo sapere Che da sempre Il compiando di Federica Da quando era piccola Durava una settimana No Questa volta Durava due giorni Festa a scuola La festa con gli amici della piscina La festa con gli amici del mare La festa con la famiglia Una settimana Un incubo Vabbè questa volta però Dura solo due giorni Questo Che andiamo al sushi Insieme ai nonni A Fede A Matteo Insomma Famiglia proprio stretta Stretta Andiamo al sushi E aspettiamo la mezzanotte Che tra l'altro Non piace a nessuno A nessuno Vabbè a me piace il sushi Quindi si fa il sushi E poi domani Faccio una festa in grande A te mannimenti Con tutti gli amici Ne è rimasto solo Un mozzico Però Quale è il migliore Casino di mettere La matita di Mulac Che si chiama In my birthday suite Eccola Mamma guarda Sembra che mi sono fatta Il filler Oh è vero Che brava che sei stata Sono brava Listo Questo è il risultato finale Seguiteci Bella Guarda Fammi ragazzi Il trucco Seguiteci per non perderti La parte 2 Perché tra poco Vi postiamo la parte 2 Che vi faccio vedere gli outfit Ma quelli di domani Saranno ancora più belli Wow Siamo pronti Arrivati al momento dell'outfit Io avevo intenzione Di mettere questo vestitino Che è super carino Super da vangola Penso andrò con questo Che avete già visto L'avete già visto io Non questo Io c'è più questo Quale? Nero? Questo Transition Al volo Eccoci qua Ok Dato che queste ciabacchine Non si possono Carine Però gli abiti Sono bellissimi Non ho visto Quello di avere Che bello Sei una bambolina Mamma L'avrei voluto rosa Ma era finita E ce l'ha solo lì Mi piace tantissimo Ok Stasera praticamente Facciamo angelo Diavoletto Guarda che carina Carinissima Questa borsetta Diavoletto Tutto l'insieme Ciao